Ciao a tutti e ciao a tutte, bentornati in questo nuovo video. In questo nuovo video vi farò ascoltare un pezzetto delle mie dieci canzoni preferite di quest'anno e di quest'estate e vi spenderò anche il motivo per cui mi piacciono. Prima di iniziare volevo salutare due persone. Prima andando in pubblico, ciao, ti mando un grosso bacio, e poi Davide Sparopoli, ciao, ti mando un grosso bacio. Le mie prime quattro canzoni preferite sono di Riccardo Marcuzzo, quindi passiamo subito alla prima. La mia prima canzone preferita è Perdo le parole di Riccardo Marcuzzo, credo che la conosciate. Mi piace molto, come mi piacciono le altre tre sempre di Riccardo, perché Riccardo è il mio cantante preferito, sono andata anche al firmacopio dei suoi cd e ho fatto la foto con lui e dico questo non per vamparvi, ricordatevelo. La mia seconda canzone preferita, sempre di Riccardo, è Polaroid. Mi piace sempre per il motivo di Perdo le parole. La mia terza canzone preferita è sempre di Riccardo, ed è Semina e mi piace per lo stesso motivo delle precedenti. La mia quarta canzone è sempre di Riccardo, quante volte ho detto Riccardo? Ma vabbè, si intitola Bella con me e mi piace perché è bella, come ai precedenti. Quante volte ho detto precedenti non lo so, ma niente, non sono ripetitivo, ma per le canzoni devo ripetere. Perfetto, le canzoni di Riccardo sono finite, anzi le mie preferite sono finite, poi ce ne sono altre che ha scritto lui, che ha cantato lui. La mia quinta canzone preferita è Voglio parlare con te di Baby K e mi piace molto perché è molto estiva e mi ricorda l'estate, ovvero la mia stagione preferita, preferita. La mia sesta canzone preferita è l'esercito del selfie. Mi piace perché rappresenta la realtà del selfie. La mia settima canzone preferita è Non è il Sud America di Alessio Bernabèi, mi piace molto perché è molto estiva anche questa. La mia ottava canzone preferita è Rizzone. E niente, mi piace perché parla molto dell'estate. La mia non è la canzone preferita è Despacito. E niente, mi piace uno perché è spagnola, io adoro la lingua spagnola, infatti l'anno prossimo, cioè fra un po', farò la prima media e ho scelto di fare spagnolo. E niente, quindi adoro lo spagnolo e per questo mi piace questa canzone. La mia decima e ultima canzone preferita è Sì così bella. E niente, mi piace perché ci sono delle parole piuttosto carine. E non devo dire niente. E niente, queste erano le mie dieci canzoni preferite. Se volete un secondo episodio dove vi faccio vedere le scusate, vi faccio ascoltare le mie altre dieci canzoni preferite, lasciate un mi piace, ditemelo attraverso un commento, iscrivetevi al canale, seguitemi su Instagram e musical.ly su Instagram e mi chiamo about.serena e su musical.ly.http.about.serena. E niente, ci vediamo al prossimo video. Ciao! Ciao!